E salve a tutti raga, benvenuti qui da MrWattie Oggi siamo tornati di nuovo su Tekken 5 Per continuare la nostra scalata verso il successo Sono già al quinto dan perché OBS quel giorno ha deciso di non registrare Oh, siamo anche in match incredibilmente Perché è passato un bel po' e io sono aumentato di un grado solo in tutto il video Quindi fate conto quanto è difficile Subito si parte la... Come mi ha toccato, mi ha toccato Uh, ti sarebbe vissuto? Mamma mia cosa sto facendo raga Subito, subito così Alla grandissima, dai Eh, non te l'aspettavo Ma, ha detto, non se l'aspettava Non cacciò ne no No, dai, per stare i piedi no, eh, però No, eh, vabbè Ah, su cosa Su cosa che ti spacco tutto, Steve Bravissimo, dai, frecchettone con questo costume indegno Ogni volta No, no, eh, ti sarebbe piaciuto E invece, no Guarda che faccia che fa, non se l'aspettava Eh, e invece, eh Perfetta, alla grandissima Contro uno Shiyan, raga E anche a scegliere lo gioco Siamo partiti con un grado altissimo Katsuya, dai, Katsuya Ah, ok, dopo il quinto danno ci già Con quali capelli Mi sei tinto oggi, Katsuya Per l'occasione Quindi sono già Shiyan, attenzione Ho già un titolo Uh, no, cosa stiamo facendo? No, eh, no E di nuovo, no Aha, adesso Non scherzi più, eh Uh, colpito malissimo Non se l'aspettava Dai, Katsuya Facci vedere E no Eh, voleva fare la pioretta E invece No, dove vai? Dove vai? Con la testa ballerina Cosa fai? Dai, Katsuya Che cazzo sei Thor La passassi di pulmini Uh, malissimo la presa In the face proprio Niente da fare Così, alla tutta velocità Lui si rialza subito Steso direttamente Facciamo Asuka, dai Sempre Con sta zona dei pinguini stupida E subito alla carica Cosa? Hai perso il polso, Asuka A toccare in questo modo Mentre sto facendo la mossa Aia Dai, Jack Spacca la tutta E dai Bravissimo, Jack Così Ah, voleva fare la rincorsa Invece L'ho preso in pieno No, aia Attenzione qua Si scala la classifica Raga Già mi vedo A legend E spam Perché poi non ho capito bene I vari gradi Ma adesso che Riesco a conquistare Riesco a capire Asuka Che palle ho Granissimo Il colpettino preciso Yoshimitsu Dai Proprio Prendiamo il più stronzo della lista Sempre con la seconda skin Vero? E beh, certo Mai una volta che Con quale maschera C'è già lui un teschio Poi si mette anche la maschera Wow Grande, Jack Attenzione Attenzione No E volevi colpirmi Guardalo lì Sempre con sta spada No, eh Non ci provare Dovresti combattere a mani nude Già stai barrando fortissimo Jack Dobro Cosa è successo? Una mossa di Dragon Ball questa No Jack Jack Non ti sedere Dai, spaccalo Dai che ci siamo Bravissimo, Jack Quante volte gli darei il 5 così Raga In certe occasioni Dai Yoshimitsu No E no Aia Aia La totolina No La totolina No Non so com'è Ma l'ho colpito lo stesso Non so conto Che lui stava volando E io l'ho colpito in basso No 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 Minchia Jack No Adesso Adesso Mi spacca tutto No Cioè prima mi confonde E poi mi sconfigge Sto coglione No Sbagliato forte E mi ha terrato Ma non è ancora finita Adesso lo spacco Yoshimitsu Minchia Dopo sto incontro Voglio un ranking di match Assolutamente È fortissimo Dai Attenzione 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 No Jack Miralo però Aha Non se l'aspettava Dai che sei al muro Dai che sei al muro Dai che macca pochissimo Wow Non se l'aspettava Facciamo expert Overranged Vediamo come andrà a finire Con la mia area preferita Raga Sto cappello Date pista Aha Grandissimi Grazie Dai che facciamo perdere La scommessa A chi ha scommesso Conto di me No Stronzo E basta abbassarsi Solo perché Sai che colpisco alto Ah no Perché no Perché no Grande Jack Vai così Vai che lo spacchiamo E vai giù Oh È tre ore che sto a colpire Mi controcarica sta zona Raga Minchia Il torneo dei campioni Siamo già Mi sta veramente dando il filo Da torcere E ti sarebbe piaciuto E invece svolazzi per un po' No Ho sbagliato Ahia Grande No dai Sempre ste paraculate Dai No Cosa Come L'avevo colpito Ci sono delle combo che non capisco perché A lui vanno lo stesso Anche se No Perché in realtà Io gli avrò dato un pugno Prima Ma comunque Facciamo contro grande E gli acci Vediamo Se è forte come si dice No no Ti prego con gli occhiali No che te li spacco Spaccagli gli occhiali Jack Spaccagli gli occhiali Uh malissimo qua E va giù Agli di ama Si è fatto un male cane Non è riuscito a evitare gli altri colpi Attenzione Non riesce Perfect Contro grande E gli acci Ma veramente Però dai Diamogli qualche possibilità A sto po' Vecchietto Perché se no No dai No dai Colpito veramente Non la dai Perfect di nuovo Ma è il grande gli acci Rai E com'è possibile Ed era anche un livello alto Facciamo Devil Jin I due miei personaggi preferiti Di pari grado Come ti hanno conciato la faccia Però Più cornuto del solito Attenzione Attenzione Subito Fat aggressivo Devil Jin Ma non può niente Contro L'immensa potenza Vai Mi dia malissimo qua E vuole Mi fa un minoraggio Ma è un perfect di nuovo Hai capito Non ti posso prendere sul serio Con le stecone muschiate Che tieni Wow Voleva assoluto Spararmi il raggio Così a brucio Eeeh Voleva fare Tutte le acrobazioni Di sto mondo Aia No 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 Jack Jack Attenzione Attenzione Siamo lì lì E no Ho sbagliato forte Forse riesce a sconfiggermi No no Eeeh Non mi ha lasciato il tempo Raga Però ero lì Solo che Prendevo la rincorsa Lì mi era già colpito Solo quello Che è tutta una questione Di attimo qua Però in realtà Abbiamo entrambi le carte regole Per vincere Allora vediamo se lo piglia Grandissimo Eeeh no Non ti faccio alzare Non ti faccio alzare E vai giù con un bel perfect Direi che è un bel rimontone Rispetto a prima che Lui ora lo so mi cappavo Diciamo virtuoso con Nina Che sapete che Nina Picchia forte Dai su Sparco gli occhiali Anche a te Vieni qua No no E no Hai finito Hai finito Hai finito Dai ma dai Era pure storta rispetto a me No E niente E niente No Jack Si però Jack anche se è stupido Jack Va bene che non gli fai fare il perfect Però sei stupido Micchia non l'ho pensato Forse è così frizzante La nostra zanina Ah Malissimo qua Vola Vola Jack Colpisce Bravissimo Non devo lasciare spazio Eeeh niente E niente Ah Testa è calpestata Malissimo Proprio da stronzi Vediamo che la spunta Con sti tacchi che tieni No Colpita Non so come Anche se si era spostata Grandissimo Jack Boh è nostra Che è nostra No Sempre con sti colpi Ah Ma niente Sono riuscito Incredibile Facciamo Legend Perché non so cosa sia Questo Sage Che Finora almeno abbiamo incontrato Legend Quindi magari Oh La prima skin di Yoshimitsu Finalmente Che era più fida E niente Partiamo già bene Come Ma sei realizzato in piedi Non può scegliere No Jack però dai Oh Bravo Così Ribellati Jack Uh Attenzione Per un attimo il gioco Non sapeva a chi dare il colpo E niente Eeeh Lo so che lo fa sempre Ma No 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 Con sti salti del cazzo Ti spacco Sai Ti spacco Colpito malissimo Appena si è rialzato Niente Ha colpito il calcione Grande numero di Jack E spam Colpo preciso Cazzo c'è il libro degli incantesi Il mio Shimizu Il bauletto lì Uh Colpito male Attenzione No Sempre Cos Eh ma che cazzo è successo Tu con sta spada Dovresti combattere la malinude Come faccio io Se no Non è onesto L'incontro No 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 Aia Aia Dai Jack No Jack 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 No Jack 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 Per favore Aha Continuando a saltare prima o poi Yoshi Mitsukabe Come si suol dire Facciamo Fang Che ancora non l'abbiamo fatto Va per cambiare un po' Spero che mi dia un kick match Con sta spada finta che manco usa E no E niente Ho sbagliato No Cosa fa Cosa succede Jack devi No Jack Jack Porca puttana Sempre con sta mossa Non va Jack Sempre che prova sedersi Ma non ce la fa sta mossa Così Vai Calpestato Malissimo Indegnamente No Sempre che arretta e poi colpisce Arretta e poi colpisce lo stronzo Hai capito? E niente E partiamo così Perché se no Ah Vai così Jack No E no E no No Jack No Jack Jack per cortesia Jack Spaccalo E dai Dai che lo buttiamo giù Dai che lo buttiamo giù Non ti arrendere Jack Non ti arrendere cazzo Spaccalo così Oh E non è ancora finita raga E non è ancora finita Diventando tosso sto Tekken Non ero mai arrivato a sto punto Invitami a cosa fa Cosa succede E niente E niente Non fa in tempo a fare la mossa Attenzione Colpito malissimo No Ho sbagliato Così Di nuovo E L'importante è vincere Raga Anche se spalmo la stessa mossa Spacco questo qua Due coglioni Va bene Addosso Jack E niente Minchia Stai basso E poi Colpito in faccia malissimo Gli ho sfigliato il naso Praticamente È diventato molto Inoltre Stiamo salendo di grado Contro questo pazzo Con quegli occhiali Però che Ti rovina tutto Tutto il tuo aspetto Cosa è successo Minchia L'ho castrato Non farà mai più figli Non so cosa sia successo Cioè lui è arrivato Con le gambe Sulla mia testa E io l'ho incornato Vedete Tecnicamente mi ha toccato La schiena Però non vale Perché io ho fatto la mossa Eeeh Ti spacco forte qua Telle volte Oh Deve fare sempre La stessa Cazzo di mossa Uh uh Non se l'aspettavo questa Dai Eeeh Basta evitarmi i colpi Sempre che arretra No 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 Eh E' great Di pochissimo qua Ce l'è andato giù pesante Vediamo contro Master Fang Cosa riesco a combinarlo E questo è uno Minchia Il Master è potente Eh Proprio come Fa susporre il nome No dai No dai Questa è veramente Una cazzata Delle volte che Non puoi sapere al massimo Arretri Ma non puoi essere così preciso Da sapere che Io ti sto profondando A serie di colpi Dai Caduto come un sacco di patate No Jack L'altra Così K Minchia Mangutare Si tolta la spina dorsale Ma non puoi Ci metti troppo Una mossa No Jack Jack Non ti alzare Non ti No Jack E neanche saltare Ecco Poi Fang Inizia Con tutta la sua serie Di combo Fammi alzare E dai E no E niente E basta E basta Fang Oh ma che cazzo Sempre tu E vabbè E ammazza E no Però mi colpisce Una volta mi colpisce E beh E beh E beh Ma perché ha cominciato Una serie così Siamo 1-1 Vediamo come è da finire E niente Colpito malissimo E eccolo la E niente Mi ha parato In faccia proprio No Eeeh Questa non te l'aspettavi Eh però No Non ci sta Eh non vuole perdere Hai finito con sta combo E niente Io l'avrei un po' colpito alla testa Eh Però intanto K.O E passiamo anche a sta volta Contro King Dai vediamo contro Tiger Man Cosa riesco a fare Attenzione Seppure Ha aggiunto Il tesco in faccia Oltre alla maschera Eccolo la No eh Aia No eh No eh Oh ci mancava pure Che perdessi Dai che gli spaccavo Ecco vieni qua Bravissimo così Poi Vediamo se Non c'è una piscina qua Oh Una tigra eh Qua Dove stiamo andando tutti quanti Eh oh Se stai fermo Magari diciamo A non perderci di vista Che è la cosa importante Dai Jack Però Eh vabbè Eh vabbè Dai Che tecnica del cazzo Eh però Che ha i king Eh sì E poi Eh poi Eh vabbè È veramente illegale E dai Oh Colpito Ci vuole tanto Colpiscilo forte E niente Spamiamo questa mossa Che è l'unica Che sembra funzionare E no E vai giù Intanto Oh Ah è questo vecchio E da un po' che Non lo si vede Vediamo Chi l'ha spunto Tra l'allievo e il maestro Dai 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 Regisci un po' Un po' Pochi Poco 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 Ci sto per vedere Che non ti ho pagato Per perdere Dai E niente Perfect Pulito Pulito No Complimenti Per la tattica Sei svegliato? Ah no È ancora un po' stupido No In due Ci stiamo colpiti E che mi guardi Vabbè E niente Ti colpisco via Ovviamente E capparo tecnico Signori Spero che questo video Quindi vi sia piaciuto Se così forse Lasciate un like Commentate Condividete Iscrivete il mio canale Postate in descrizione Per il mio canale WhatFantasy In cui faccio recensioni Dei film Più vecchi Sul mio canale RapMastime Il sito di 4Gamers Sul mio profilo WhatBuddy Do scrivo storie Sul mio profilo GamingJolter Per provare i miei giochi Io vi ringrazio per la visione Ci vediamo giovedì Con il retro game A tema natalizio E ciao Amici a tutti